Cazzo ora mi sono incuriosito, voglio andare a cercare questo aerobin Allora Mi ha detto mezzo alla giungla Va bene, mezzo alla giungla si ha Oh cazzo, come faccio? Adesso muoio, sono sicuro No, sono salvo Wow Che volo Potevo anche morire laggiù Ok Come faccio? Devo fare... Ok Certo che in un mondo così Alto, no Un mondo più basso, non lo so Questo sono io Mi mandate in posti così Allora, allora Ok Guardate Che bel panorama Che bel panorama Certo che in un mondo così, chi se lo sarebbe mai aspettato Ma Ma Cosa c'è? Cosa diamine è questo posto? Ma No Provo a scendere Ma è un tempio Anche poco illuminato Oh Quale testa di un creeper Due teste di zombie Anzi tre Ma Dove diavolo sono capitato? E qui giù cos'è? Oh Ci sono dalle trappole qui Oh, una cesta Oh, del loro E questo E questo Ssa di chi sono? Boh Forse di quel Essere che loro chiamano aerobin Oh, wow Schivata a tempo E questo? Oh Oh Cosa è successo? Non c'è nulla Forse è qui No, nulla E dove? Ah Ma dove c'è? Ma dove mi trovo? C'è un'altra cesta Altre ossa E altro uro Ma Ma cosa? Diamine succede In questo posto Forse ora è il momento di Scendere qui Non lo so Scendiamo Anche perché Se devo stare qui E' tutto acqua Mi servirebbe un po' di legno Però Meglio farsela a nuoto Dai Non importa Allora Allora Chissà dove è Davvero Sono davvero curioso Di scoprirlo Certo che diventa Che se tra poco diventa notte Non so neanche dove Rifugiarmi Qui è buio Non si sa mai Chissà davvero Dove cavolo è Questa tomba di aerobrine E questo famoso aerobrine Dice Dice Quello Deve essere un tempio Antico Di qualcosa Forse me ne sono andato troppo Appresso le parole Di quella vecchia Chissà se fosse vero Che davvero Questa aerobrine Esiste Ma Comunque Non ho ancora trovato nulla Quindi Penso non esista Bene Però a me ora Mi serve della legna Non posso nuotare per sempre E sto anche morendo di fame Cavolo Di là è buio Non penso Che ci andrò Di qui Non c'è nulla Allora Andiamo di qui Nel buio Oh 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 Scheletro Scheletro Qua attacco da sotto Ok Non vedevo più Ahia Troppi scheletri Per me Non riesco ad affrontarle Oh anche uno zombie Corri corri Vattene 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 Via di qua Oh cazzarola Che cosa diamine Che cosa diavolo è qui Che cosa diavolo è qui No No non ci credo Forse questa è la tomba di Erogreen Ma non può essere No Non esiste No E poi Come lì Come può esistere Come posso Evocarlo Credo che la notte La passerò qui Anche perché Non so dove andare Dai va bene Accenditi cavolo Dai che ce la fai Dai Cavolo Accendo una freccia No No aia Mi sto accendendo io Aia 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 No No Non mi vuole accendere io Forse si accende qui No Il mio sacrificio è stato Inutile Avveleniamoci con questa carne Non è che posso fare Ho una fame Ma forse se No Non penso Proviamoci No Ho fatto solo Una merita stronzata Come al solito Ok Ho della sabbia Forse qui fuori Troverò qualcosa Ma forse però Proviamoci Ecco Sono riuscito a trovare Questo accendino Però Non so se funziona Proviamo Ma no ecco funziona Ok Sono così stupido Da Accendere questo fuoco Fammi pensare Due secondi E se succede qualcosa di male Non potrei mai perdonarmelo Va bene dai Lo accendo Vieni tra noi Eh Robrin Che stronzata Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo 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 Non sia vero Anzi spero Non sia vero Forse è meglio se Vado via E Nulla Non è successo Nulla Non ho fatto niente È tutto Così Eccomi Oh Due giorni In scappare Non è stata Una bella cosa Non penso Di aver fatto Qualche casino Enorme Non Non credo Spero Oh Sono con la paura Va bene Credo che Forse Dormirò un po' E Domani Vedremo il da farsi